Per la felicità di tutto il canale è tornata Alessia così vi guardate il video siete tutte felici Hai visto i commenti che dicevano che gli sono mancata? Sono la star del canale So che state dicendo ma ancora con sto maglione di Natale e Natale è passato? Eh sì ragazzi c'è questo qua è uno dei classici maglioni che ti metti solo il giorno di Natale Poi lo lasci dentro l'armadio ad ammuffire e ti metti il prossimo anno Aspetta io pure voglio essere Natalizia Così pure Alessia Natalizia Facciamo questo brevissimo video proprio il 31 dicembre alle 3 e mezza Sono circa le 3 e mezza ci dobbiamo preparare per andare al cenone di Capodanno questa sera Siete sempre i nostri pensieri Abbiamo pensato di fare questo video innanzitutto per ringraziarvi per il supporto Abbiamo aperto questo canale esattamente un anno fa Primo gennaio 2022 E sinceramente non pensavamo di arrivare a più di mili iscritti in meno di un anno Quindi grazie, grazie per il supporto su YouTube, su Instagram Noi facciamo questo per divertimento, per creare una community Siamo felici di essere riusciti a costruire una community come quella che abbiamo Purtroppo come avete visto nell'ultimo video la sfiga quest'anno ci ha voluto benissimo La moto è rimasta a Firenze, causa guasto, vi aggiornerò Per adesso siamo senza moto Noi lo aspettiamo però Il viaggio che ha riscosso maggior successo sul canale ma che ovviamente ci è piaciuto di più Sicuramente Caponord è la punta di diamante del canale quest'anno Speriamo che l'anno prossimo faremo qualcosa di ugualmente bello Noi ci proviamo Per festeggiare il viaggio abbiamo deciso di farci una piccola targa con la canzone che ha rappresentato tutto il viaggio a Caponord Che è questa qui Questo è l'arrivo al globo Senta, leggilo tu Wilson Ecco, a me Wilson A posto Augurandovi un buon 2023 a voi e famiglia E tanti buoni viaggi Tanti buoni viaggi, tanti buoni propositi Gustatevi questo riepilogo del 2022 E noi ci vediamo il prossimo anno Baci, abbracci a tutti 3, 2, 1, vai Bye, bye, bye Bye, bye, bye Bye, bye, bye A new place, a new home For a while, let me feel alive Nothing to hold me back Take my time, just enjoy the pride A new man, passing by Life is good Best I've ever felt Get me up So in Somewhere I can't find myself Oh, I feel, I feel, I feel, I feel I feel so alive As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky I found my way I found my way I found my way I was in the dark, I guessed it all, but made it through the day Cause I found my way I found my way In bad times, I know I'll be okay Cause I found my way Cause I found my way Cause I found my way My way My way My way My way My way I found my way I found my way I was in the dark, I guessed it all, but made it through the day Cause I found my way I found my way I found my way In bad times, I know I'll be okay Cause I found my way Cause I found my way I found my way My way My way I found my way My way I found my way I found my way I was in the dark, I guessed it all, but made it through the day Cause I found my way I found my way In bad times, I know I'll be okay Cause I found my way I found my way